torniamo ai livornesi e torniamo al canto livornese. Sapete che Tina Andrei non è soltanto una validissima attrice, ma è un personaggio completo in tutti i sensi, perché ha anche una voce molto interessante. E questa sera è qui per farci ascoltare canzoni tipiche della sua Livorno, la Livorno che tanto ama. Poi naturalmente passiamo al secondo pezzo, da un titolo un po' strano. Sì. Il secondo si intitola? Ecco, il secondo si intitola Camelò, Camelò. E qui ci vuole Sandro, perché ti fa il piccolo... Che è lo storiografo del gruppo. Sì. Sandro, scusa un attimo. Camelò, Camelò, cosa vuol dire? Dunque, Camelò, Camelò, a Livorno si dice Camelò, Camelò, e poi... Cioè, ma è bellina questa, eh? Guarda, non l'avevo mica capito, sai, poi... No, sarebbe la, diciamo così, la strozzatura del grido Comelò, ecco. Che sarebbe il grido di un pescivendolo, uno che vendeva il pesce, e siccome era troppo lungo dire Comelò... Figurati, io pensavo male, diciamo, vabbè... Aveva un pescivendolo, Comelò, diceva Camelò. Camelò. Oddio, quando era al mercato ci scappava anche quello, eh. Comelò, Comelò, quando vedeva della buona faceva... Ho capito, è tutto un misto, è un cacciucco questo, bello, è capito. È il momento di dire viva i quattro morisi, ma contornati dal Giglio. Grazie. Ed ora... Bimbo! Provavi, eh? Allora si fa sentire un po'ino il pesce. Comelò, Comelò. Camelò, Camelò. Questa si leva, vero bimbi? Ce ne ha più bisogno. No, no. Ecco. No. È proprio un bimbo. Massimiliano, bello, ma sarà bello il mio ragazzo? Guarda la testa, ma... Oh, io vi ho cantato la storia di Beppino e Poldina. Lo sapete lui quant'è che è venuto da far militare? 15 giorni. È vero? È vero. Meno male non ti è capitata Poldina. Stasera c'ho anche il mio maestro, il nostro Roberto. Grazie Roberto, sei stato veramente carino. E ora con i bimbi si farà Camelò, Camelò. Vai. A me mi piace il pesce con l'agro del limone. Se ci metti la salvia, ci vuole il peperone. Camelò, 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 piena sedia e sogliole. Camelò, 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 palombi e calamari. Camelò, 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 vieni che mio signor, ce l'ho del pesce fresco, per poco ve lo do. Lasciali stare i rombi, le zampine, ma che porpora, ma che porpora. Lasciali stare, li rompi le zampine, ma che forfora, mi tocchi a tutta andare. La capisci sì o no, e baccalè bombo, la capisci sì o no, e baccalè bombo. E m'hanno detto che non ci sarà più guerre, a chi lo dà di intendere, a chi lo dà di intendere, che tutto il mondo diventerà un parterre, a chi lo dà di intendere, a chi lo dà. La capisci sì o no, e baccalè bombo, la capisci sì o no, e baccalè bombo. E m'hanno detto di che paese sei, sei della Ronta, sei della Ronta. E m'hanno detto di che paese sei, sei della Ronta, in culo di tu ma. E la capisci sì o no, e baccalè bombo, la capisci sì o no, e baccalè bombo. Conoscete la bella Gina, conoscete la bella Gina, e chi non la conosce non lo sa, la Gina è la figliola del pegame di Suma. Ginellini, un sordo, bimbi piangere,
Maruta. Balliamo, balliamo, vergini, che gli angeli ci sono. Balliamo, balliamo, vergini, che gli angeli ci sarà. Se la tua mamma si ricordasse, l'angelo l'abbracciasse. Piena di fiori, con l'angeli belli facciamo l'amore. Lotte giumbe, masciamblè, masciamblè che te la do, gemme gemme, chi me la, la giugiu, la doppia va. Oh, senti, ora a me mi devi levare una curiosità. Cosa vuol dire? Dice che noi a Livorno anticamente ci dicevano che eravamo arabi, però se parlavano così non avevano mia torto. Te però mi devi spiegare cosa vuol dire quell'otte lotte, ma chambrel, giubbe giubbe. Ma cosa vuol dire? Ecco, ora cosa voglia di preciso veramente, ecco, lo so nemmeno io. Ah, non c'è male. Perché probabilmente deve essere un retaggio degli antichi saraceni, mori, barbareschi, allora? Che c'erano. In tutto questo ci si capisce poino. L'uniosa ganza che mi piace a me è quel te la do. A me fin tante me la dà, mi sta bene tutto il resto. Ha ragione. E mi si corda a torto.